Thank you very much. And I'm really very pleased to be here, I'm proud to be here, and privileged to be here. Grazie, sono molto privilegiato per la presenza qua a questo congresso. I really felt very good when I attended the special session of the City Council yesterday. This is something that every city and every country should do. Our representatives need to spend time talking and listening about mental health at least once a year. Sono sentito molto privilegiato di poter aver assistito e presenziato alla giunta ieri in comune. Penso che tutte le istituzioni dovrebbero prendere tempo per discutere rispetto ai problemi della salute mentale. And I'm also very happy to be here at the beginning of this Mental Health Week, where more than 80 events are being organized and a number of people are participating from civil society, from people with mental disorders, their families, and even the military. So it is excellent. Sono molto felice di essere qua per partecipare a un evento che include più di 80 occasioni di confronto a cui partecipa la società civile, chi utilizza il servizio, le famiglie e anche le forze armate. My presentation will have two parts. The first part I am going to present the Mental Health Action Plan that was passed by the World Health Assembly earlier this year. La presentazione si divide in due parti, una parte consiste nella presentazione dell'Action Plan dell'Organizzazione Mondiale della Sanità. And in the second part I'll talk very briefly about some of the relevant aspects for the situation now, especially in a country like Italy. La seconda parte ovviamente avrà come oggetto aspetti relativi alla salute mentale anche in paesi come l'Italia. For those of you who may not be aware about the World Health Organization, this is the health agency for the United Nations, and ministers of health from 194 countries make the governing board of WHO, and they pass resolutions from time to time on areas of interest. L'Organizzazione Mondiale della Sanità rappresenta 194 paesi che prendono parte alla formazione di questo piano d'azione per la salute mentale. For the first time in the history of WHO, they passed the Comprehensive Mental Health Action Plan 2013-2020 in May this year. And this represents the formal recognition of the importance of mental health for WHO's member states. L'Action Plan che prevede un'attuazione dal 2013 al 2020 è la prima occasione della storia in cui l'Organizzazione Mondiale della Sanità si impegna rispetto alla salute mentale. È un riconoscimento formale di quanto la salute mentale è importante anche a livello internazionale. Mental health is already very high on the agenda of a country like Italy, but imagine that for a large number of countries in Africa, Asia and Latin America, where mental health is not on the public and political agenda, this is a landmark event. La salute mentale è un successo importante per la politica di molti stati come l'Italia, ma ci siamo stati in via di sviluppo dove la salute mentale non è una priorità nelle agende politiche. This is the action plan in English, but hopefully it will be there in Italian very soon. And the slide which you see describes some of the main relevant points of the action plan, beginning with the vision, cross-cutting principles, goal, objectives and targets. Questa è la versione dell'action plan in inglese, si spera che presto ci sia una versione anche in italiana e la slide che
sostanziali mostre riguardo agli obiettivi, la vision e le modalità per raggiungere appunto gli obiettivi dell'action plan. The goal for the action plan is to promote mental well-being, prevent mental disorders, provide care, enhance recovery, promote human rights, and reduce the mortality, morbidity, and disability for persons with mental disorders. Gli obiettivi dell'action plan sono di promuovere il benessere, ridurre la mortalità, la capacità di ammalarsi e in generale i diritti umani di persone che soffrono di disturbi mentali. There are 4 objectives. The first one is on leadership and governance, which is what happened yesterday in the City Council, that is the governance part. Then mental health and social care services, promotion and prevention, and lastly information systems, evidence and research. Ci sono 4 obiettivi, il primo dei quali è legato alla governance della salute mentale, per esempio è stato dato ieri con l'impegno del Comune rispetto al problema della salute mentale. Gli altri sono riguardo a una necessità di dare alla salute mentale servizi integrati e responsivi basati in comunità e promuovere e prevenire la salute mentale e avere dei sistemi informativi anche basati sulle evidenze e sulle ricerche per la salute mentale. There are 6 cross-cutting principles which are very important. They include universal health coverage, which means that everybody, rich or poor, young or old, men or women, should be able to receive mental health care without any discrimination. Ci sono 6 principi trasversali, il primo è quello dell'universalità, per cui ciascun individuo, al di là della propria condizione, abbia titolo a ricevere assistenza. The second cross-cutting principle is human rights, which is very important again. The human rights of people with mental disorders need to be respected in the community as well as in mental health facilities. And here one has to remind oneself that often in mental hospitals the human rights of the patients are abused and violated. Il secondo principio è quello dei diritti umani per individui che soffrono di salute mentale, l'importanza di rispettare i diritti umani sia nella comunità che nei luoghi di cura. Spesso nei luoghi di cura purtroppo i vari principi dei diritti umani vengono violati. You in Italy have done very well by abolishing the mental hospitals way back in 1978, but remember that a large number of countries have still almost all the mental health care within mental hospitals, which is very unfortunate. In Italia c'è stata un'esperienza importante, positiva in questo senso, l'abolizione delle istituzioni matrimoniali nel 1978, ma ricordiamo che in molti altri paesi questo non è avvenuto e la maggior parte dei servizi di salute mentale e della cura viene svolta all'interno di istituzioni. The other cost-cutting principles are evidence-based practice, life course approach, and multi-sectoral approach, which is very important because, as were described earlier this afternoon, a number of departments and ministries need to work together to provide the kind of services which people with mental disorders need. L'altro principio è quello della multisettorialità, come è stato detto più volte anche quest'oggi, l'importanza per le diverse agenzie coinvolte nella salute mentale di lavorare insieme per raggiungere gli obiettivi. And I'm very happy to note that in Modena there are departments which are working very well together to provide the kind of care that is needed, and it's very clear even from this afternoon that there are people from a number of departments and ministries, which really is the way to do things. Sono molto contento di notare che Modena sia un esempio per la collaborazione che c'è tra diverse agenzie, collaborare a favore della migliore salute mentale. And lastly, the empowerment of persons with mental disorders and psychosocial disabilities,
it is very good that the representative of the Users Association spoke before me. That is the way to go. L'altro aspetto del Parliament, delle persone affette da disturbi di salute mentale, è importante notare come le persone che rappresentano l'associazione della salute mentale e il prestataore dei servizi abbiano parlato prima di me. There should be nothing about people with mental disorders without them being involved. Non dovrebbe esistere niente che riguarda la salute mentale senza che questo coinvolga anche chi afferisce il servizio. And this is the message that WHO is giving now to all countries, that there should be clear and very intense involvement of people with mental disorders and their families in policy planning and in provision of services. E questo è il messaggio chiaro dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, che sottolinea l'importanza del coinvolgimento delle persone affette da disturbi mentali e delle loro famiglie nell'affrontare politiche e anche nel fornire cura per la salute mentale. There are clear targets related to each of the objectives in the action plan, and just to give you examples, the target for leadership and governance is that at least 80% of countries should have a policy or plan, and at least 50% countries should have a well-developed legislation for mental health, and of course Italy has both, so you're already doing very well. Ci sono degli obiettivi chiari che l'Action Plan sottolinea, uno che almeno l'80% dei paesi che aderiscono all'Action Plan sviluppino delle politiche relative alla salute mentale in linea con i diritti umani. Il 50% di questi paesi avranno anche una legislazione che è in linea con i principi dei diritti umani. In questo l'Italia sta facendo bene. For objective 2, the target is that the service coverage for at least severe mental disorders should have increased by 20%. And remember that we are starting from a very low level. Il secondo obiettivo è quello che ci possa essere una copertura, un aumento della copertura rispetto ai disturbi di salute mentale del 20%, e ancora purtroppo i numeri sono molto bassi rispetto a questo obiettivo. For objective 3, the target is that 80% of countries will have at least national multi-sectoral promotion and protection programs by 2020. And again, you're doing very well on that, but in many countries, multi-sectoral programs are still not very common. So that's why this target. Ancora come obiettivo numero 3, si propone che l'80% dei paesi abbiano almeno un piano di promozione e di costituzione a livello nazionale entro il 2020, sia a livello universale che verso categorie di soggetti vulnerabili. E in questo l'Italia sta facendo bene, ma purtroppo su più larga scala le cose non sono così. And lastly, the rate of suicide should have decreased by at least 10%. This is an area where WHO is very keen that suicide rates need to come down, because these are very unfortunate and very needless deaths. People kill themselves, which is only when they are so desperate that they have no way out, and we need to do something more to reduce the rate of suicide. E per ultimo l'obiettivo della riduzione del tasso di suicidio almeno del 10% per l'anno 2020. Anche in questo caso è importante considerare come questo sia legato agli stress e alle difficoltà che le persone con disturbi mentali possono attraversare. All throughout the world, there are almost 1 million people who kill themselves every year, which is more than the number of people who die because of all wars, conflicts and disasters. Il numero di suicidi, quindi di decessi per suicidio, supera il numero di morti per altri conflitti bellici e altre situazioni legate ai conflitti internazionali. We read so much about
earthquakes and floods and typhoons in the newspapers, but all of them kill less number of people than the number of people killed by suicide. Leggiamo sempre sui mezzi di informazione di massa quante vittime ci siano delle stragi per terremoti o altri incidenti naturali, cause naturali, ma questo il numero di suicidi è comunque superiore al numero di vittime per queste cause. And lastly, the target on information, evidence and research is that every country should have a core set of mental health indicators, because information is very important and this needs to be collected very systematically and very regularly. Un altro obiettivo è quello di sviluppare sistemi di raccolta dati sempre più efficaci e precisi per poter mettere in pratica delle politiche efficaci per la salute mentale. I would then go on to the role of WHO. We help countries in guiding and supporting mental health plans. We offer technical assistance, we support training, and we also monitor global mental health situation in the world. Vi darò un'idea di quel ruolo dell'Organizzazione Mondiale della Sanità che si occupa di guidare e supportare gli Stati membri, di offrire assistenza tecnica, offrire supporto rispetto all'educazione, al processo di educazione e al monitoraggio rispetto alla qualità e agli standard della salute. I will now spend a little bit of a time on the current status, why mental disorders are becoming more common, and in some way what can we do during these times of economic crisis to help people who might suffer from mental disorders. Adesso parleremo dello stato dell'ambito attuale, parleremo perché il motivo per cui la salute mentale è sempre più importante, quali siano le cause dell'aumento dell'incidenza di problemi di salute mentale. Mental health is dependent on three kinds of factors: the individual factors, the social and economic circumstances, and environmental factors. Le cause legate alla salute mentale si basano su tre aspetti: quello individuale, l'aspetto socio-economico e aspetti ambientali. And there are many risks and protective factors for mental health, and here is a list of risk factors and protective factors at individual, social and environmental level. Questa è una lista di rischi o fattori protettivi per la salute mentale, quello che sono a livello individuale, sociale e ambientale. And these factors all interact with each other, and one factor which is very important is poverty, because people who are poor, either absolutely poor or relatively poor, have a higher incidence of mental disorders. E questi fattori sembrano interagire fra loro, in particolare il livello di povertà che può incidere in maniera significativa. The prevalence of common mental disorders by income is given in this slide, and you can see that the people in the lowest income level have a higher incidence of mental disorders amongst men as well as amongst women. E in questa diapositiva viene mostrata la prevalenza rispetto all'income, quindi al livello di povertà, e il livello di povertà si associa all'incidenza maggiore sia a livello maschile che femminile. And many societies have either equal or less equal distribution of wealth, and here is a list of countries, essentially mostly from European countries, based on the Gini coefficient, and as you can see, Italy is not doing very well on the equality of wealth. E rispetto alla distribuzione del benessere, la distribuzione del benessere in vari paesi, e purtroppo l'Italia non si attesta a una posizione molto buona per quanto riguarda un'equa distribuzione del benessere e della ricchezza. And more unequal is a society
more are the mental health problems. E più una società è iniqua, più c'è il rischio alto di sviluppare e di presentare problemi di salute mentale. This is all very important because during the current climate of economic downturn, we know that there are increasing pressures on people, giving rise to more depression, but also giving rise to more suicides. Queste piuttosto importanti in situazioni di crisi economica dove gli individui sono posti a pressioni più elevate, richieste più elevate, questo può associarsi a un aumento di sintomatologia depressiva e di suicidio. And this particular study, published just 1 month back, demonstrated that on data based on 54 countries, there is a clear link between economic crisis and the number of suicides. It concludes that almost 5,000 people, additional to what would have been expected, committed suicide because of the economic crisis. In questo studio pubblicato circa un mese fa c'è un chiaro riferimento all'associazione fra la crisi economica e il livello di suicidio. Vi avete i numeri. So we can very clearly say that economic downturn not only makes people poor, but it actually kills people. Possiamo dire chiaramente che una crisi economica non solo rende le persone più povere, ma anche che può uccidere le persone. Based on all this, what are the key messages that I would like to deliver? The first one is there is increased need for mental health services all the time, but especially now when we are passing through a difficult phase. Rispetto ai messaggi fondamentali, il primo è che i servizi di salute mentale sono importanti, specialmente importanti durante i periodi di crisi economica. The next message is for those people here who decide on the budgets, please no cuts. Il secondo messaggio rivolge essenzialmente a chi si occupa di politiche riguardo alla salute mentale, per favore non tagliate i fondi. The third message is that we need to do long-term planning because mental health problems are there and will remain there for a long time. Il terzo messaggio è che i piani e le politiche per la salute mentale devono essere a lungo termine perché i problemi legati alla salute mentale sono lì, ma quindi hanno bisogno di politiche di lungo respiro. Then community-based services need to be the focus all the time and we need to improve upon that, although Modena is doing very well on that, but we can still improve. So this attempt should be a continued attempt. Il quarto messaggio è che i servizi devono essere sempre più orientati verso una cura all'interno della comunità. In questo modo lo sta facendo bene, però c'è sempre da migliorare, specialmente anche in altre aree. And lastly, community mobilization, including the involvement of people with mental disorders, is important and effective. Let's keep it up. And this week is perhaps a very good example as to how people should do that. L'altro aspetto importante è quello di mobilizzare tutte le risorse di chi partecipa e chi è coinvolto in salute mentale e questa settimana è un importante esempio di come questa mobilizzazione possa essere attivata. Thank you very much for your attention. Grazie per l'attenzione.